E cielo e terra si mostrò qual era la terra ansante, livida e insossolto. Il cielo ingombro, tragico, disfatto, bianca, bianca, mentacito, tumulto. Una casa apparì, sparì, tratto come un occhio che è l'arco. L'estere fatto, saprì, si chiuse, e la notte nera, e nella notte nera come nulla. Ad un tratto, con fragò l'ardun di rubo che frana, il suono rimbombò, dispiantò. Rimbombò, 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 fratulò, culpò, pezzacque. E poi rimaneggò, rinfanto, e poi vanì. Suave allora un canto sudì di madre, nel moto di una colla. Grazie a tutti.